Il bellissimo pescatore di perle Chunfu si avvicina remando con la sbarca al giardino dei loti. Nel giardino dei loti la bellissima principessa Kaite sta cogliendo i loti e ogni tanto si fa bella. Quando mi ha preso sta cosa? E il bellissimo pescatore di perle sta in agguato. Ha perso di vista la bellissima principessa Kaite. La principessa Kaite coglie i loti. Un lote. E una. Lote. E due. E due. E due. Non vedo. Aiuto. Famosa estrazione del loto, che anche in Giappone presenta le sue difficoltà. Da qui l'antico proverbio giapponese: si un lotto non ci arrivo, busco un po', sette camminze, la sorella. Il bellissimo pescatore di perle ha perso di vista la bellissima principessa Kaite. Ma ragazzi! Ma la bellissima principessa Kaite sbuca fuori dai loti. Sangka! Inizia fra i due un fitto dialogo d'amore. Dammelo un vaso. Gna! Dammelo un vaso. Gna! Gna! E lui mi dice gna! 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 L'idillio l'idillio viene interrotto dal terribile samurai, padre della ragazza. Avanza, stavola! E diavolo! Vattene, sabato! Vattene, sabato a casa, papà! Avanza, stavola, la spada! E i due giovani fuggono e remano per giorni interi per sfuggire alle ire del genitore. Ma un bellissimo giorno la bellissima principessa Kaite chiede ansiosa al bellissimo principe: ma ragazzo! Ma il bellissimo principe risponde sereno: azzimiee!